Fragile, opulenta donna, matrice del paradiso, sei un granello di colpa, anche agli occhi di Dio, malgrado le tue sante guerre per l'emancipazione. Spaccarlo la tua bellezza, rimane uno scheletro d'amore che però grida ancora vendetta. E soltanto tu riesci ancora a piangere, poi ti volgi e vedi ancora i tuoi figli, poi ti volti e non sai ancora dire, e taci, meravigliata, e allora diventi grande come la Terra. Grazie a tutti.